Se questa mia troppo solida carne potesse sciogliersi in rugiada. E l'Eterno non avesse opposta la sua legge al suicidio. Dio, Dio! Come tediose, insipide ed inutili m'appaiono le piatte convenzioni di questo mondo. Che schifo! Che schifo! Questo è un orto coperto di gramigna che va insieme. Vi sanno verzicare erbe rozze e selvatiche, nient'altro. Ma tanto dunque si doveva giungere. È morto da appena 2 mesi. Oh no, che dico, nemmeno tanti. Un re così eccellente, confrontato a costui, un iperione a confronto di un satiro. E di lei a tal punto innamorato da non permettere nemmeno ai venti di sfiorarle con troppa forza il viso. Cielo e terra, come non pensarci? E lei, che tutta s'appendeva a lui, come se l'appetito di quel cibo le crescesse mangiandone. Appena 1 mese. Non voglio pensarci. Ahimè, fragilità. Il tuo nome è femmina. 1 mese appena. Non ancor consunte le scarpe con le quali tutta in lacrime novella Niobe aveva seguito il feretro del mio povero padre. Lei. Sì, lei. Oddio onnipotente. Anche una bestia priva di ragione avrebbe fatto più lungo compianto. E ora maritata con mio zio, fratello di mio padre, ma a lui simile non più di quanto io lo sia ad Ercole. 1 mese appena, appena 1 mese, prima che il sale delle false lacrime abbia cessato di arrossare gli occhi ancora gonfi, è rimaritata. Ah, lubrica, precipite, lascivia, scivolare con tanta leggerezza tra incestuose lenzuola non è bene, né può venirne bene. Ma spezzati, mio cuore, ch'io debbo ora frenar la lingua.